Autunno Arriva l'autunno di nuvole nere I giorni son corti, son lunghe le sere Il sole dal freddo sopra le spalle Si è ricoperto di un morbido scialle Una pioggerella vuol farla gentile Scende dal cielo sottile sottile E il vento che giunge da terre lontane Soffia giocando su vetri e persiane Uno scoiattolo prepara il lettino Presto farà un bel sonnellino E mentre ogni cosa intorno già muta La prima foglia dal ramo è caduta Poesia di Angela Rosa Nigro A presto! A presto! A presto! A presto! Grazie.